Wait. Bianco laggiù. Oh. Quei sentieri a occhi chiusi, credi che questi negri ignoranti, senza cervello bastante per conoscere il proprio nome, riusciranno mai a prendere Brutus Jones? Bianco per sogno, tu guardami bianco, li farò dannare, li farò. Attraverserò la pianura fino all'orlo della foresta prima che sia notte. Una volta nei boschi e con l'oscurità hai voglia di prendere l'amico. All'alba sarò dall'altra parte sulla costa, dove quella cannoniera francese. Lì mi imbarco e mi portano alla Margherita, dove sarò sano e salvo, al sicuro, con un bel rotolo di bigliettoni nelle tasche. È facile, cosa da ragazzi. Se sorgiuva al postacolo e t'acciuffano. Mai più, ecco tutto. Ma per discorrere un po', che farai? Ho 5 piombi in questa canna per cui nevracci fossero. E poi ho quello d'argento per non lasciarmi prendere da loro. Ah, già, non ricordavo che con l'intelligenza scomparirai, vuol dire vero, prova! Quando promorir, saprò morir con grande pompa, e pallottole d'argento non bastano per me, siate certi. Sto dicendo, non sono giunta a ciò, e imbalzerò, non superiore allor, nel correre il gioco, non lo suce nell'affar, e la sua sia ciò che determinato il coraggio. Il maledetto negro che ti dà delle orie, ma spero che la chiappi da presto e gli dirò quanto si merita. Eppure, ce ne dovrebbe essere della roba di valore in questa casa. Diamogli un'occhiata, vecchia filibustiera. giusto in tempo. Ancora un po' e saria stato nero come l'asso di picche. Un po' d'aria. Con stanco morto. Il posto d'imperatore non allena certo per simil marca. Sabbia negra, il peggio da venir. Dio mio, ho come folto con la foresta. Tieni, vi comportaste bene finora e spero che voi non vi piagherete. Ancor siete a posto, solo un po' febbricitanti. Aria, ricordatevi che ancora un lungo viaggio innanzi a voi. E grida la valora che non si stancano di battere col tamburo. Avrà chi fare. Chissà se mi seguono. Potrei vederli ora nemmeno 10 metri. Ma via, sono lontani miglia e miglia. Perché ti agiti tanto? E sai cos'è? La pancia è vuota. Ecco quel che tu hai, con niente nello stomaco, per forza ti spaventi. Beh, mangiamo qui e tosto, quando la sciacca avrò queste maledette. Va meglio. Dietro bianco, dove sei tu? Oh, sei qui, sapevo che eri qui. Con vista mia, vieni a me. Posto giusto o non lo so. C'è un'altra pietra, sarà quella. Non vi nemmeno. Rapis, dove sei? Rapis, Dio mio, devo andare di giorno nella foresta superante. Se il posto avrò, certo, ma come mai tu, se ho seguito la pista nella pianura, in pieno giorno? Ho fame, il cibo devo trovare. Ma dove mi verrà la forza altrimenti? Dio mio, devo trovare i viveri in un modo o nell'altro. Ma perché si presto si fa buio? Non vedo nulla! Pietre bianche qui, quando ne ricordo una sola. Pedro, sei impazzito! Accendi i fiammiferi per farti vedere, per amor di Dio, usa il cervello! Accidenti, devo stare attento! Come mai questo pietre bianco? e quella sciabola di latta che nascosi tu non porti in velo gioco. Con questi alberi Dio nulla più intorno abbia mai visto prima d'or. Certamente smarrito il posto è strano che il ver Ossi che voi forse volete burlarvi di me! Tiralo! Tiralo! Scoperto le provviste e se le sono mangiate. Certo, stupido negro, cosa credevi che fossero fantasmi? Accidenti, sei tradito sparando quel colpo. Negri l'hanno certo sentito. Ah, è ora di battertela nei boschi senza perdere tempo. Forza negro, cosa temi? Non sono tre alberi! Ah. Dio, non c'è nessuno. Quando il guardiano con la frusta mi colpì, vinto dall'ira e ne ho uccisi. Io ho fatto male. E qui, quando quei pazzi negri hanno voluto innalzarmi sul trono, rubai quanto ho potuto. Signor, ho peccato, lo so, mi pento, perdonami, Signore. che fosse questo. Mi sembra conoscere quell'altro. Sassi, di nuovo. Un ricordo. Sembrami. Esser stato già qui. Signore, pietà per questo peccatore. Dall'archivio storico della RAI abbiamo ascoltato L'imperatore Jones, opera in 2 atti, un prologo e un interludio dal dramma di Eugene O'Neill, musica di Louis Gruenberg. Personaggi e interpreti: Brutus Jones, l'imperatore, Nicola Rossi-Lemeni, Henry Smithers, mercante londinese, Adelio Zagonara, una vecchia indigena, Giuseppina Sani, lo stregone congolese, Filippo Morucci. Orchestra e coro del Teatro dell'Opera di Roma. Direttore d'orchestra Gianandrea Gavazzeni. Maestro del coro Giuseppe Conca. Registrazione del 23 dicembre 1951.